Oggi il presidente Napolitano è in visita a Bologna, cosa ne pensa? Riceverà anche la laurea d'onore in scienze politiche. Io penso che il presidente Napolitano in questo momento sia la persona più quotata ad avere una laurea d'honoris causa in questo senso qui. Ha dimostrato di essere una persona molto valida sia politicamente che come uomo in sé per sé sostanzialmente. Che messaggio lascerebbe al presidente? Di continuare sulla scia che sta dimostrando su ciò che in effetti lui sia politicamente che uomo di Stato. La cosa mi fa molto piacere perché è una persona veramente degna, per cui mi fa molto piacere appunto che abbia queste onorificenze. Ma auguri di un lavoro continuo per altri 10 anni, ecco, che possa essere il nostro presidente ancora a lungo. Garantisce il corretto funzionamento delle istituzioni e in questo momento di crisi è stato un bravo timoniere, ma di continuare su questa strada del rigore, del risanamento, far sì che l'Italia sia un paese migliore. Benvengano lauree di questo tipo. Già ha avuto la laurea d'onore all'Università della Sorbona e adesso viene Bologna. Il nostro presidente se lo merita perché credo che nessun altro presidente in Italia abbia fatto per il nostro paese quello che ha fatto Napolitano. Penso che alla sua età lui abbia una lucidità, una capacità incredibile di saper vedere anche il futuro di quel nostro paese e quindi lunga vita e viva per questo grande servizio che ha fatto al nostro paese. È stato bravissimo perché è riuscito a cambiare le cose. Che messaggio lascerebbe al presidente? Di continuare ad avere le forze. La forza di sostenere questo governo. Penso che sia giusto che l'università più importante italiana conferisca al Presidente della Repubblica un'onorificenza in una delle facoltà più importanti dell'università in un momento come questo in cui ha avuto un ruolo abbastanza importante. Napolitano effettivamente ha interpretato secondo uno stile coerente il mandato di Presidente della Repubblica e condotto l'Italia attraverso un momento di particolare difficoltà verso una direzione che comunque possiamo definire migliore di quella precedente. Io che spero di rivederlo a Bologna un'altra volta, prima che finisca il suo mandato Ronaldo. Che cosa potrei dire? Che continui a mostrare coraggio e non si pieghi perché abbiamo bisogno di un suo forte impegno anche nell'immediato futuro. Io per prima cosa vorrei dire che intanto deve essere molto difficile riuscire a cercare di essere super partes in un ambiente diciamo molto instabile come lo è in questo momento. Insomma noi ragazzi lo viviamo molto da vicino anche perché chi si deve laureare riesce a vedere in maniera molto concreta quali sono i cambiamenti che ci sono a livello sociale e devo dire che la situazione diciamo è molto, non dico precaria, però instabile sicuramente e ho notato con molto piacere che più interventi vengano fatti e venga sempre ribadito lo stesso discorso del restare uniti e del restare concentrati su quello che deve essere l'Italia adesso e nel mondo, di non smettere di credere nelle nuove generazioni e soprattutto se ritiene importante che i giovani debbano costruire il futuro dell'Italia, di dargli più risorse possibili non solo a livello economico ma anche a livello culturale per fare in modo che l'Italia comunque possa crescere come immagine.